Che fortuna quel salerno è crepato, morto ammazzato, o un incidente, non lo so, non l'ho visto, non so niente. Che succede? E che sono queste piccolezze piccioli, ma la salute? Femmine! Conosco la figlia da tanti anni, siamo amici fin da piccoli. L'amore non si confessa, si omaggia, e allora sia, portamela, proverò a convincerla io. Nessuno dice di no a Donna Caterina. La compagnia di Nostra Signora presenta Il Giudizio Universale. Già si sentono le grida, e c'è già bui e tabucci, il mercato si è svegliato, tutti corrono veloci. Uno di noi è un mostro paesano, quindi a voi capire chi è questo figliuolo. Da vent'anni non calpesta questo suolo, forza avanti con le vostre teorie. Il mio cognome è ciò che resta di mio padre, il mio nome è Giuseppe Salerno. Se non sbaglio, dovrei conoscerti. Dovrei conoscerti anch'io. Tindaro! Giuseppe? Da quanto tempo. Lui è Baldo, mio compagno di viaggio. Salve ragazzi! E loro Fatima e Tindaro, amici d'infanzia. Mettiamolo comodo, vediamo se sta dalla nostra parte o se nasconde qualcosa. La vostra fama vi precede. Dicono siate diventato molto bravo con i pennelli. Andrò subito al dunque. Ho deciso di approfittare della vostra presenza per donare un quadro al mio paese. Qui è forte la devozione per la Madonna delle Grazie. Vorrei che voi faceste una tela per la chiesa madre. Che sul volto di Maria venga impresso il mio. Tindaro è un bravo ragazzo, mi vuole bene. Ma Giuseppe, ma Giuseppe è mascolo, è bello, è giramondo, è un artista. Ma quanto ti piace? Lei non lo ama. Ma come fai a dirlo? Lo so per certo, la conosco da sempre. Hai deciso di rovinarci le vacanze? So chiamare perché amare come amare. Amo l'arte, l'arte amore. Tu sei arte, tu l'amore. Credo non vivrò senza di lei. Si farò di tutto per riaverla. E la fortunata, mio caro Pietro, è tua figlia Fatima. Oggi, Tindaro, con la mia benedizione ti chiede la sua mano. Onorato. C'è un problema, però. Dite che giornaglia sei per me. E' un bronzo di uva, ma di te. Senti come tre, l'amore è mio. Acconi queste labbra, fammi tua. La coppola. Lo so. Don Carlo, già in paese. Lo ricorderete anche voi, no? Il padre. A quanto pare gli somiglia. E se sarà il caso, provvederemo anche questa volta. Carissimo prete, sono qui a confessare Il turbamento che vivo nel cuore Rientro in paese e trovo il nemico Presenza che distrugge la mia quiete Ma trovo il destino che lo spetta Il padre ha rovinato la mia vita Padre Cosma, la penitenza Ah sì, dieci padre nostro e dieci ave Maria Quanti? Cinque Cinque Una Un padre e un ave Ave o Maria Piena di grazie al Signore con te Io sono un uomo d'onore Per onore condanni tua figlia E' la mia parola E' la mia vita Sfiderò quella donna Sfiderò il suo potere Prenderò cara la pelle per amore Vuole che dipinga il giudizio universale Ma a quale prezzo? Fatima sposerà Tinder Ed io Ed io vivrò ricco Ti immagini? Io ricco sfondato Massacrate lo a legnate Che lui soffre un vino in fondo Ma lasciate che sia io A traghettarlo all'altro mondo Conoscevo tua madre L'ho amata E l'ho desiderata E che tuo padre non me l'ha portato via come tu Adesso stai facendo con mio figlio Sono stata la tua gioia E tu la mia Con coscienza adesso io vado Ti manco via E papà Tranquilla Pensero io a lui Tu preparati Non c'è tempo Dovete partire Quanta fatica per fare una sfiga Ma poi la grandina tutto distrugge Quanta fatica per crescere un figlio Arriva l'amore Invecchi da solo Alzati e lotta Per la mia vita Alzati e lotta Per la nostra vita Non cadere Non cadere Non cadere Di tiglio Tieni di stretta Al tuo rama Alla vita Non cadere Per un botto Nell'aria Lotta Finché in te C'è forza E c'è vita Un padre E il suo amore sconfinato Per la figlia Fatima Vuole così Un botto E un lontore Il padre Sveva il piano A donna Caterina Donna Caterina Decide di uccidere il pittore Il cecchino sbaglia E uccide Fatima Sbaglio ci fu Ma doveva morire E la pincione E la pincione Grazie a tutti.